Sono stati fermati dai carabinieri a Colle Umberto per un normale controllo stradale e nel bagagliaio del loro Chrysler Voyager sono spuntati 6 quintali di rame, bobine, cavi elettrici, attrezzi di ogni tipo e rice trasmittenti. Parte dell'oro rosso sequestrato dai militari risultava rubato il 6 febbraio scorso all'interno di un deposito delle Ferrovie dello Stato di Conegliano. A bordo del mezzo fermato erano presenti 3 romeni, tutti residenti a Cappellamaggiore, il 29enne Alfred Stefana Mihai, la moglie 37enne ed il cognato 35enne. Tutti sono stati denunciati per ricettazione, mentre il 29enne è stato arrestato per resistenza e violenza a pubblico ufficiale. L'uomo, mentre era nella sala d'attesa della caserma di Vittorio Veneto, ha tentato di inviare furtivamente un SMS, forse ad un complice. Un militare, tentando di sfilarglielo, ha rimediato un pugno al volto, mentre un collega intervenuto in suo soccorso è stato colpito a sua volta dal balcanico alla mano sinistra. Sì, il fenomeno del furti di rame sta diventando veramente preoccupante. Abbiamo iniziato questi servizi sul nostro territorio perché anche recentemente ci sono stati diversi furti anche nei cimiteri. Si tratta di un sequestro importante perché sono circa 6 quintali di materiale ferroso, di rame in particolare, e che sicuramente ha un suo pregio. Di fronte al controllo dei militari questa persona ha reagito in maniera violenta e ferendo entrambi i carabinieri, quindi è stato arrestato per resistenza e lesione pubblico ufficiale. Abbiamo già iniziato le ricerche dei proprietari e proprio questa mattina le Ferrovie dello Stato della stazione ferroviaria di Conegliano ha riconosciuto una parte del materiale. Naturalmente l'invito è quello a chi ha subito furti di questo materiale di rivolgersi a noi carabinieri per il riconoscimento e la restituzione.